Carino! Silenzio, Joe! No! E questo è da parte di Clancy. Un regalo da un cane. Vedi prima in tuo, mamma. Ah, allora lo apro dopo. Questo è da parte tua. Vediamo se riesco a indovinare che cos'è. Sembra un tessuto di zucchero filato. Ah. Ecco qua! No, ti prego, non fare buon così. Buon compleanno, Gio. Su, Carol, dai un bacio a me. Dai, no, su. No, lasciami. Avanti, Peter, anche tu, su, da bravo. Dai un bacio a me. Dai un bacio. Grazie, grazie. Su, dai. Dai un bacio mio. Ma vieni qui, dai un bel bacio e fai tanti auguri. Una bella stretta di mano. No, no, niente stretta di mano. Dai un bel bacione. Ah, bravo. Veronica, ti prego, servi lo champagne. Ah, ma sembri un marziano. No, stappa, Veronica. Qui, champagne a fiumi, è la mia passione. Ne voglio molto, Ne voglio una coppa piena fino all'orlo. Versa, versa. No, no, basta, basta. Evviva. E ora un brindisi. Sì, facciamo un brindisi. A John Delaney. A me? Lo scrittore più famoso e simpatico del mondo. Oh, sicuro, viva! Certamente. Al più bravo fratello del mondo. Viva! Al migliore zio Joe del mondo. Viva! Al più valido amante del mondo. Al più grande Joe Delaney del mondo. Il discorso, vogliamo il discorso? No, ti prego, non la lasciamo perdere, ti prego. Va bene, sì, mi dirà una poesia. Al poeta più grande del mondo. Sì, una poesia, conosco la poesia che fa per voi. Comincio. Una donna di facili costumi. No, Joe, non questa. Veronica, porta la torta. E bada a non far cadere il candeliere. Direbbero che sei un'incapace e la signora non ti perdonerebbe mai per colpa. Ma non dire sciocchezze. Sherry? Lì, ti manca un orecchino. Te ne eri accorta? Hai perso un orecchino. Deve essermi caduto, chissà. Un momento, Nora. Io, Joe Delaney, evocherò qui il tuo orecchino. Orecchino, orecchino. Fatti vedere da me. Orecchino. La tua luce. La tua luce. Venga qui, da me. Qui, palloncino, vieni con me. Dammi un altro paio di champagne, Veronica. Correte, correte, pigliate il cristallo. Coraggio, bambini, adesso basta, su, calmatevi. Prendete posto che tagliamo la torta. Al vostro posto, su, avanti. Sedetevi, tagliamo la torta. Mettetevi seduti. Vieni, Veronica. Oh. Tanti auguri a te. Tanti auguri a me, tanti auguri, caro Joe, tanti auguri a me, tanti auguri a te, tanti auguri a te. Ti auguri, cara Shelby. Joe, smettila, ma cosa vuoi fare? Altro champagne. No, Veronica, ha già bevuto abbastanza. Maledizione! Mica de puta, te dica che veniera vino. Adelante, o te corto la cara. Mi è venuto mal di testa. Scusatemi, ma io vado a casa.
los te han jodido. En muchos. ¡Cabrona! ¡Ven aquí! Signore! Ti piacciono? Questo è da parte di Clancy. Un regalo da un cane. Sì, perché? Ci trovi qualcosa di strano? No, tutt'altro direi. Ah, questo è tuo? Sì. Ecco. Grazie, allora vediamo. Che cos'è? No. Magari è l'osso di Clancy. Dai, aprilo svelto. Vediamo un po'. Ma una certo! Birra. Grazie! E viva la leggerione! Ti voglio dare un bacione! Tanti auguri! Allora dovrei già, giusto? Buon compleanno, Joel. Grazie. Harry, tante. Harry, un bacione. Grazie tante. Buon compleanno. Peter, dai anche tu un bacione allo zio Joel. Oh, tra uomini dai, non ci sì, sai. Non mi dagli un bacio, fino a fare dammi la mano almeno. No, ma qua bravo. Mano deve darti un bel bacione. Peter. Bravo. Peter. Veronica, serve guarda, per lo come sta? Ottima idea. Direi uno splendore. Io ho un debole per lo champagne, ci farei il bagno. Ragazzi, me lo riempia cerchi... fino al bordo. Sì, sì, lo voglio aprire qui. No, non sarà troppo quello. Ma no, io ne voglio facciamo. Allo zio. Bene. Allora, a Joel Delaney, il migliore scrittore freelance del mondo. Ah, grazie, sì, sì. E al migliore fratello del mondo. Evviva! Ah, sì. E al migliore zio Joel del mondo. Niente evviva! Male. Evviva! Al migliore amante del mondo. Grazie. Allora, la salute di Joel Delaney. Sì! Discorso! Discorso! Dai, discorso! No, ti prego, il discorso no! Non voglio! D'accordo, vi va bene una poesia? Sì, certo. Il miglior poeta del mondo! Va bene, allora la poesia che fa per voi? Bene! Si intitola... Una ragazza bene di Nantucket. Qual è? Joel, quella no! Dai, qual è? Porti la torta, per favore. Veronica, non bruci la torta, altrimenti ci rovinerà la festa e la signora Benson non le perdonerà mai una cosa del genere. Ma che sciocchezze dici? Sherry? Sì? Ti manca un orecchino. Non te ne eri accorta, ne hai uno solo. Devo averlo perso stasera. Aspetta un attimo, Nora. Io... Joel Delaney farò riapparire il suo orecchino. Orecchino, orecchino. Ora manifestati a me. Orecchino, la tua luce, ora verrà. Da me. Vieni, palloncino, vieni con me. Comincia! Dai, vieni. Ancora del vino, Veronica! Fermati, zio! Bambini, basta. Adesso basta correre per casa e venite a sedervi. È il momento della torta. Tutti ai vostri posti. Non finisce qui, no, di certo. Va bene, Veronica. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri, caro Joel, tanti auguri a te, tanti auguri. Cara Sherry, tanti auguri a te, tanti auguri. Joel, smettila, che cosa stai facendo? Porta del vino. No, Veronica, non ho detto che voglio del vino. Hija de puta, te dije che mi diera vino. Adelante, te corto la cara.
Ho un forte mal di testa. Scusate, vado a casa. Puta. Puta. Tiene otro querido. Puta, tiene otro querido. Jerry! Cabrona, torna qui!